Una raccolta fondi per la vedova dell'agrigentino Carmelo Tornabene, il giovane di 29 anni che ha perso la vita lo scorso 22 aprile in un incidente stradale a Malta dove lavorava e viveva con la famiglia. Domenica scorso il tragico incidente, Carmelo Tornabene stava tornando a casa dalla moglie Noemi Maria Russo dopo una giornata di lavoro. I due si erano sposati lo scorso anno, l'incidente è avvenuto poco dopo mezzanotte, a schiantarsi l'agrigentino a bordo della sua 600 rossa acquistata un anno fa ed un inglese di 36 anni, forse stato di ebbrezza, che ha riportato solo lievi ferite. Una morte che ha straziato la giovane moglie distrutta dal dolore, alle prese con le spese delle esequie funebri per il rimpatrio della salma e dell'eventuale processo. Una notizia che ha smosso gli animi dei colleghi di Carmelo Tornabene, che lavorava dal 2016 come autista per Transport Malta. Sono stati loro a divulgare la notizia e avviare una raccolta fondi, donando un giorno di ferie per aiutare la moglie di Tornabene. E la notizia è subito rimbalzata anche sui social network, e in particolare nella pagina degli italiani a Malta, sensibilizzando anche Agrigento. Carmelo Tornabene era molto conosciuto in città, aveva frequentato il gruppo folcloristico Città di Agrigento. Chi volesse può contribuire con una donazione tramite IBAN. La moglie commossa ha scritto: sono disperata, ringrazio tutti gli italiani a Malta per aver avuto un pensiero per il mio caro marito. Un vostro aiuto piccolo per me è tantissimo, vi ringrazio di cuore.